caro di sire sei mio si tutto mio come esser depossente la tua virtù se non è avuto ancora di tanta gioia già mi colma il petto ma perché mai l'effetto non ne posso vedere prima che un giorno interno non sia trascorso bevasi oh buono oh caro un altro sforzo o qual di velenvena dolce calor mi scorre a forse anch'essa forse la fiamma estesa incomincio a sentire certo lo sento me l'annunzia la gioia e l'appetito che in me si risveglio tutto in un tratto fino all'amor non sento finora non sento me l'appetito e Finora non sento. Oh buono! Oh caro! SIGLA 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 S Grazie a tutti.